Gino, un whisky? Eh, ci vuole un whisky Un single malt o un J&B? Gino, spiega tu la differenza Questo è un single e questo è un J&B rare Che è la perfetta unione di 42 whisky rari E' un gusto che... E' musica! J&B rare Piacere rare Grazie a tutti